Stadio Mario Battaglini, cominciato il 12° turno campionato d'eccellenza 2012-2013 fra VFMCZ Rugby Rio Delta M3 Sandona. Andiamo su tutte le formazioni in campo. Il Sandona che era Secco, Robuschi, Jovu, Flynn, Damo, Bacchin, Rorato, Molitica, Birka, Di Maggio, Sala, Gerini, Filippetto, Cudin, Zanusso. Risponde la VFMCZ Rugby Rio Delta con Basson, Lubian, Menon, Pedrazzi, Bacchetti, Lenartuzzi, Wilson, Ferro, Ciocchina, Persico, Montariò, Tomiati, Ceglie, Maoni, Lombardi, che si è preso la maglia numero 10 di scapito di Davide Duca dopo le buone prestazioni sia in casa col Worcester e soprattutto in Francia col Perpignan. Vediamo Pedrazzi che prende la maglia numero 12, Giovanni Nicker che come sapete tutti squalificato dall'ERC dopo lo spear tackle su James Hook. In questa situazione disciplinare ne è uscito indenne Jeff Montariol, giustamente secondo noi, perché comunque lo stamping non era assolutamente punibile, essendo stato un aspetto decisamente fortuito. Intanto Molitic e Bacchetti scambiano biglietti da visita, pronto per questo match per dare supporto alla squadra di Pollarù. Parte Stefan Basson al piede centrale. La tribuna Quaglio rumoreggia, per cui sono i primi 3 punti per la VFMCZ Rugby Rio Delta che sblocca il risultato. Quinto 27 punti, 207 fatti, 166 subiti. Sandona con il nono attacco e sesta difesa, Rovigo con il quinto attacco e settima difesa del campionato. Qui vediamo il drop e palo esterno, uno dei talenti di casa sandonatese. Vediamo Sandona, primo blocco semplice, si cerca di formare il drive, noi cerchiamo di opporci, lo spostiamo lateralmente, cerchiamo di contenere, però avanza il pack sandonatese, attenzione il Sandona vicinissimo alla linea di meta. L'arbitro Vivarini va a segnalare la meta del Sandona. Dicevamo prima, queste sono le situazioni da evitare il più possibile. Club storico. Intanto arriva anche la trasformazione di Enrico Bacchin. Lorenzo Lubian, pallone, Lenarduzzi ancora, punta Molitica, offload per Matteo Ferro, se ne va Matteo, ottimo il placcaggio, l'ultimo secondo dell'estremo, secco, peccato perché Matteo era partito con il passo giusto, con la forza giusta, un 1 contro 1, è stato bravissimo l'estremo, forse doveva tagliare un po' prima, non ci è riuscito. Intanto giochiamo questo pallone sporco, Stefan Basson non riesce a impossessarsene in maniera pulita, però manteniamo l'ovale con Andrea Bacchetti. Stefan Basson a dirigere l'orchestra rossoblu per Otis Lombardi. Allo scontro non ci fanno paura, intanto c'è un vantaggio del Rovigo. Il passaggio non è perfetto, Iris Lenarduzzi, dormiamo un po' ma si ritorna sicuramente sul punto in cui l'arbitro Vivarini piove di sacco per accorciare le distanze, portare a -1 Rovigo. Parte Stefan, molto bene, Rovigo -1, parte Bacchin, è stretta, nulla di fatto, c'è questa possibilità sbagliata da Enrico Bacchin, per cui Amar Kudir, croato, classe 92, muro sandonatese nella formazione della MOL. Parte Stefan Basson, è abbastanza centrale e arrivano gli altri 3 punti per la VFMCZ Rugby Rio Delta. Lancio Luke, terzo blocco Stefan Ciocchina, cerchiamo di formare il drive e avanzare col pacchetto, ci siamo, forza ragazzi, il giusto brivio per scardinare la difesa veneziana. Molitica in mezzo a bloccare un po' l'offensiva del Rovigo, dovremo avanzare comunque, vantaggio Rovigo, cominciamo a farlo adesso, avanziamo in questo momento, riusciamo a sgretolare tutto il pack sandonatese. Parte Wilson attorno al raggruppamento, scelte opinabili di Mickey Wilson,
Attenzione, c'è un cartellino, mi sembra di capire. Vivarini forse va a sanzionare l'ennesimo fallo antisportivo. Sembra sia Sala. Mischia i 5 Rovigo dopo il reset precedente. Buono l'ingaggio, buono l'ingaggio. Andiamo Rovigo, gira ancora un'altra volta ed è meta tecnica Rovigo, iniziamo a divertirci anche noi, meta tecnica Rovigo quando siamo al 41esimo del primo tempo. Messaggi chiari al campionato di eccellenza. Se fosse servito prendere De Robertis prima l'avremmo fatto, se queste erano le conseguenze. Guardate quanto conta la motivazione, guardate Otis Lombardi che segna Jeff Montariol, lo abbraccia in mezzo al campo, arriva anche la trasformazione di Stefan Basson. Posizione centrale, 27-28 metri circa, parte Bacchin, piattone, semplice. E 3 punti per il Sandonà. Introduzione Wilson, avanziamo col pack, attenzione, stiamo avanzando decisamente, una presenza importantissima, stiamo facendo male come si suol dire, e Otis se la ride, adesso non abbiamo mai riso così tanto nell'ultimo periodo. Intanto parte Stefan Basson al piede e porta altri 3 punti alla causa rossoblu, 19-10 quando siamo al quinto del secondo tempo. Forse qui il vantaggio non era acquisito, l'arbitro Vivarini ha lasciato andare punendo il tenuto di Menon e Bacchin riporta il Sandonà sotto il break quando siamo al 18esimo del secondo tempo. Rorato apre per Bacchin, attenzione al largo, attenzione Flynn al largo, è messo fuori, non è meta, è messo fuori. Cose mai viste. 22. E si riparte dai 22. Respiriamo, signore e signori, respiriamo. Dopo 20 minuti di pressione. Ancora Rovigo. Calcione. Ed è finita. Vittoria della VFMCZ Rugby Rovigo Delta sull'M3 Sandonà per 19-13. Sudata, agognata, voluta. Va bene così.